Via l'acqua, via tutto Via lì, via lì, metti certo la garcia del resto Voi, vieni, vieni, vieni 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 Devi cercare di braccia, vieni Subito, appena su sulla gamba, sulla sua gamba Su sulla gamba ci metti le braccia, qui Vieni, vieni, vieni Stop! Scolpini! Fai! Vieni, vieni, vieni Vai, vieni, vieni Vai, gambe Gambe Vai Vai, gambe Vieni, vieni Vai, gambe Ok Duolgo Vai, batti Tritti subito Prostimo, mettilo dritto Vai ... ... subito basta Metti il testo! Metti il testo dritto! Lasciate le gambe! Forza, forza, fruttisce! Lavora! Vai dietro! A testa, avviene! Metti i segoni! Vai, metti i postati! Subito di nuovo! Non lo lasciare, Francesco! Fine primo round! Dritto, Francesco! Metti il testo dritto con le braccia! Bravo, braccia! Braccia che? Crabbe la mia! Crabbe! Sotto e montante, Francesco! Crabba sotto e montante! Vai! Basta, saluto! Basta! Basta! Voi! Vai! Un'altra! Voi! Un'altra! Le braccia! Non devi spiro! Voi! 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 Fai! Voi! Va, to, neman! Voi! Vai! Vai! Avvori! Vai! Voi! 3 S hypertensioni! Tritti! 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 Tritti di nuovo! Ora! Forza che! Stop! Mettendo su! Tritti! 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 Cambia la mia testa! Tritti! Raffarci! Corso! Raffarci! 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 Basta che... Venti secondi, eh Francesco Subito uno due! Tu! L'abbiamo a te! Primo richiamo! Sì, la porta Luca, ognuno va a portare il suo lavoro. Voi! Gli mani, come è? Ringgi i gol, ringgi, ringgi, non va! Capito, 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 capito! Bravo! Bravissimo! Gli mani, mani! Gli mani! Vai! Ottimo! Non devi smicciare la bora, Francesco! Gacci! Gosta, continui! Gacci! Gosti, ancora, ancora! No! Non è successo, Francesco! Stop! Dai! Vai! Subito! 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 Ritico! Fa' sto chiede! Fa' sto chiede! Vai! Vai! Stupido! Dritto lo voglio te! Vai! Vai! Subito! Stupido! Buon appetito! Vai! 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 Vieni! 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 Tauk! Vieni! 've Grazie